Santo Rosario, con le vostre candele accese, offerte alla Madonna di Loreto. Preghiamo in comunione con ognuno di voi e affidiamo alla Vergine Lauretana tutte le vostre intenzioni. Dal Santuario della Santa Casa di Loreto recitiamo l'Angelus e il Santo Rosario in unione con tutti coloro che ci seguono da casa attraverso i mezzi di comunicazione. Preghiamo oggi Maria, Regina degli Apostoli, per Papa Francesco, per i Vescovi e per tutti i Sacerdoti e i Diaconi. E della concepì per opera dello Spirito Santo. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ame. Si compie in me la Tua parola. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ame. E venga ad abitare in mezzo a noi. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ame. Perché siamo regni dei promessi di Cristo. Ame. Ame. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Ame. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Ame. Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Ame. Ave, piena di grazia. Ave, Vergine Maria. Ave, piena di grazia. Ave, Vergine Maria. un'ora di ponzi a noi. Ame, che è nasconda perché, adesso è l'ora della nostra morte. Ame. Come era nel principio, ora e sempre, nella nostra morte. Ame. Come era nel nostro un quotidiano dare noi poi, insombra anche lui. Ame. In Italia, l'ora della nostra morte, come era nel quindi che, io ne so disfigurare noche. Ame. et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentazione, sed libera nostra malo. Amen. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tui murieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pronobis peccatoribus, nunc et in ora mortis nostre, Amen. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tui murieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pronobis peccatoribus, nunc et in ora mortis nostre, Amen. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tui murieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pronobis peccatoribus, nunc et in ora mortis nostre, Amen. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tui murieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pronobis peccatoribus, nunc et in ora mortis nostre, Amen. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tui murieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pronobis peccatoribus, nunc et in ora mortis nostre, Amen. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pronobis peccatoribus, nunc et in ora mortis nostre, Amen. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tui murieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pronobis peccatoribus, nunc et in ora mortis nostre, Amen. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tui murieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pronobis peccatoribus, nunc et in ora mortis nostre, Amen. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pronobis peccatoribus, nunc et in ora mortis nostre, Amen. Ave Maria, grazia plena Dominus tecum, benedicta tui murieribus, et benedictus fruttus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pronobis peccatoribus, nunc et in ora mortis nostre, Amen. Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli, Amen. Sancta Maria, Maria, Regina della Pace, prega per noi, prega per noi, Lodato sempre sia il Santissimo nome di Gesù, Giuseppe e Maria. Nel secondo mistero della luce contempliamo Gesù che trasforma l'acqua in vino alle nozze di cana. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo i nostri debitori, non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli, amo. Maria, Madre di Dio, prega per noi, prega per noi, prega per noi, lodato sempre sia il Santissimo Nome di Gesù, Giuseppe e Maria. Nel terzo mistero della luce contempliamo, Gesù che annuncia il regno di Dio e predica la conversione. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Darci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. In Amarico. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi, peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Maria, Madre di Dio, prega per sempre, nei secoli, adesso e nell'ora della nostra morte, amo. Maria, Madre di Dio, prega per noi, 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 prega per noi. Nel quarto mistero della luce contempliamo Gesù che si trasfigura su un alto monte Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori Non abbandonarci alla tentazione, ma liberarci dal male Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amo Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amo Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amo Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amo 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 Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Prega per noi peccatori Lodato sempre sia Il Santissimo nome di Gesù, Giuseppe e Maria Nel quinto mistero della luce contempliamo L'istituzione dell'Eucaristia nell'ultima cena Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga il tuo regno, sia patta la tua volontà Comincelo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori E non abbandonarci alla tentazione Ma liberarci dal mare Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amo Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amo Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amo Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amo Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amo Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amo Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amo Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amo Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte, amo Glorie al Padre e al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo Come era nel principio, ora e sempre, nei secoli, nei secoli, amem Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori Maria, regina della pace, prega per noi peccatori Prega per noi peccatori L'odato sempre sia il santissimo nome di Gesù Giuseppe Maria Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulce do, et spes nostra salve A te clamamus, ex ure spilii e ve A te suspiramus, gementes et ventes Inac lacrimarum vale Eia eto, advocata nostra Idos tuos, misericordes oculos Ad nos connete Et Iesum, benedictum fructum ventris tui Nobis, post hoc exilinum ostende O clemens, o pia O ducis di Roma via Signore e pietà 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 Madre della speranza, Madre purissima, Madre castissima, Madre sempre vergine, Madre immacolata, Madre degna d'amore, Madre del buon consiglio, Madre del creatore, Madre del salvatore, Vergine degna di lode, Vergine potente, Vergine clemente, Vergine fedele, Arca dell'alleanza, Porta del cielo, Stella del mattino, Salute degli infermi, Rifugio dei peccatori, Conforto dei migranti, Consolatrice degli afflitti, Aiuto dei cristiani, Regina degli angeli, Regina dei patriarchi, Regina dei profeti, Regina degli apostoli, Regina dei martiri, Regina dei confessori della fede, Regina delle vergini, Regina di tutti i santi, Prega per noi, Regina del rosario, Regina della famiglia, Regina della pace, Prega per noi, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, perdonaci Signore, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, ascoltaci Signore, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Prega per noi, Santa Madre di Dio, perché siamo resi degni delle promesse di Cristo, preghiamo. Santa Maria, Madre di Dio, ti salutiamo nella tua casa. Qui, l'Arcangelo Gabriele, ti ha annunciato che dovevi diventare la Madre del Redentore, che in te, il Figlio Eterno del Padre, per la potenza dello Spirito Santo, voleva farsi uomo. Qui, dal profondo del tuo cuore hai detto, eccomi, sono la serva del Signore, avvenga di me quello che hai detto. Così in te, il Verbo, si è fatto carne. Santa Madre del Signore, aiutaci a dire sì alla volontà di Dio, anche quando non la comprendiamo. Aiutaci a fidarci della sua bontà, anche nell'ora del buio. Aiutaci a diventare umili, come lo era il tuo figlio e come lo eri tu. Proteggi le nostre famiglie, perché siano luoghi della fede e dell'amore, perché cresca in esse quella potenza del bene di cui il mondo ha tanto bisogno. Proteggi il nostro Paese, perché rimanga un Paese credente, perché la fede ci doni l'amore e la speranza, che ci indica la strada dell'oggi verso il domani. Tu, Madre Buona, soccorrici nella vita e nell'ora della morte. Amen. Sotto la Tua protezione. Cerchiamo rifugio, Santa Madre di Dio. Non disprezzare le suppliche di noi che siamo nella prova, ma liberaci da ogni pericolo. Vergine, gloria o sai, benedetta. Angelo di Dio. E sei mio custode, illumina, custodisci, reggi, governa me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. L'eterno riposo. Donalo, Signore, splendadessi la luce perpetua, riposino in pace. Amen. Invochiamo ora la benedizione del Signore. Scenda su di noi, sulle nostre case, sulle nostre famiglie, particolarmente su coloro che si raccomandano alle nostre preghiere, specialmente sui sofferenti e sugli ammalati. Il Signore sia con voi. E con il tuo spirito. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Benediciamo il Signore. Benediciamo grazie a Dio. O del cielo, gran regina, tutti corrono ai tuoi piedi, alla grazia tua divina, d'antributo di l'offere. O Maria, O Maria, Madre Pia, O Regina, tu del cielo, stendi il manto, tutto santo, sul tuo popolo fede. O Maria, O Maria, Madre Pia, o Regina, tu del cielo, stendi il manto, tutto santo, sul tuo popolo fede. Abbiamo trasmesso dalla Santa Casa di Loreto l'Angelus e il Santo Rosario Grazie per aver pregato insieme con noi Continua la tua preghiera con l'offerta di una candela Quella fiamma sarà il segno della tua fede della tua preghiera e del tuo ringraziamento alla Vergine Lauretana